In una preghiera La preghiera è un respiro e l'anima e a volte si accompagna con una lacrima assomiglia spesso a una canzone che porta annanze a Dio con un'emozione In una preghiera e a volte ci stanno i figli e a volte invece si riunisce una famiglia In una preghiera sparisce ogni rancore e tu stesso trovi la pace dentro il cuore C'è questa potenza in una preghiera c'è questa presenza di Dio, la presenza vera ti trasporti in alto verso Cile e dà tristezza nelle vogne e vele Non ti sperare se ti trovi dentro il cuore aggrappa del Signore che non ti abbandona mai Cerca l'ardente mente dentro di una preghiera Cerca senza sosta la mattina e la sera Non ti stancare mai a cercarlo pure dentro la nottata Isse, posta tranquilla, insieme a te resta scedata Non solo i giorni ma pure dentro la notte Isse, non ti lascia e ti sta vicino dentro la notte La preghiera porta fastidio e l'umiltà e fedelmente si accompagna a carità In una preghiera ci trovi la compassione e trovi la forza per qualsiasi situazione In una preghiera ci trovi una persona Cerca e quando la trovi non la lasci più Vedrai quanta pace che ti dà come si chiama Un uomo suo è Gesù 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 Grazie.